Da qualche settimana di loro abbiamo perso le tracce. Parliamo di Eva Enger e della figlia Mercedes che, per settimane, hanno tenuto banco con i loro alterchi all'interno delle trasmissioni e dei salotti televisivi. Colpa di alcune incomprensioni sfociate in liti che, al momento, non sembrano destinate a trovare una soluzione. Mamma e figlia stanno passando la quarantena ognuna per conto suo. E da quel che risulta tuttora le due sono ai ferri corti. Nelle recenti interviste, nessuna novità su un possibile riavvicinamento. Almeno nel breve periodo. Eva lancia appelli, ma dall'altro lato afferma di non voler scendere dalle sue posizioni. Mercedes è altrettanto ferma ed è sempre innamoratissima di Lucas Perracchi, che è il pomo della discordia. Eva ha rilasciato dichiarazioni pesanti nei mesi scorsi sull'ex tronista di Uomini e Donne, parlando persino di violenza in riferimento a Mercedes. Insomma, sembra che le nubi plumbee che si sono addensate sul rapporto di mamma e figlia non si diraderanno in fretta. Purtroppo ancora non ci sentiamo. Ma spero che prima o poi lei capisca che tutto quello che faccio per lei è solo per il suo bene. Dichiarava qualche giorno fa Eva. Tendendo la mano a Mercedes, vorrei far pace con te. Punto la figlia dal canto suo è stata categorica e ha fatto fronte comune con il fidanzato Perracchi, dicendo che se la madre non ritirerà quanto esternato in passato il riavvicinamento sarà difficile da mettere in pratica. È giusto che lei faccia la sua vita. Io aspetterò che torni da me, sempre Eva in una recente intervista. Il succo però non cambia perché l'ungherese 47enne ha ribadito. Però credo anche che ora Lucas sia cambiato. Se raccontasse la verità, guadagnerebbe un applauso da tutta Italia. E proprio qui casca l'asino perché Perracchi e la compagna affermano di non aver nulla da raccontare e che tutto il caso è stato montato da Eva? Nel frattempo mamma e figlia continuano a essere separate dalla quarantena. E sui social la musica è la stessa. Molti post ma nessun gesto reciproco di pace. Tutto tace. La tregua si allontana.